Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi porto con me a Sanya, che è conosciuta come la riviera cinese o le Hawaii della Cina, grazie al suo clima tropicale, alle spiagge estese e alle numerose strutture ricettive di alto livello. Dopo essere arrivata a Sanya in treno da Aiko nel primo pomeriggio, la mia prima tappa è stata a Tien Ya Town. Originariamente un tranquillo villaggio di pescatori, con il passare del tempo ha subito uno sviluppo notevole, trasformandosi in una delle principali destinazioni turistiche della Cina. Oggi, nonostante questa modernizzazione, alcune aree conservano ancora l'atmosfera del vecchio villaggio di pescatori, offrendo ai visitatori uno sguardo sul passato marittimo della città. Da qui mi sono diretta verso uno dei simboli più famosi di Sanya, Tianya Haijiao, che letteralmente significa il confine del cielo e del mare, ed è considerata la parte più meridionale della Cina. Questo luogo è leggendario in Cina e ha un significato culturale profondo. Si dice che rappresenti l'amore eterno e la fedeltà ed è spesso meta di coppie e sposi. Questa località è famosa per le sue spettacolari formazioni rocciose e il paesaggio costiero mozzafiato, che creano un'atmosfera mistica e affascinante. Il nome Tianya Haijiao evoca l'immagine di un luogo remoto dove il cielo sembra incontrarsi con il mare all'orizzonte, simbolizzando un confine naturale tra il cielo e la terra. Durante il secondo giorno ho esplorato Nanshan. Questo posto è famosissimo per il suo tempio buddista e soprattutto per la gigantesca statua di Guanyin, la divinità della compassione e della misericordia, che si affaccia sul mare. È alta 108 metri e la vista è pazzesca. Anche se non siete religiosi, è un luogo che trasmette una pace incredibile, perfetto per prendersi una pausa dalla vita di tutti i giorni. Il parco è enorme, quindi potete passeggiare tra giardini bellissimi, visitare templi tradizionali e scoprire un po' di storia e cultura cinese.
Tornando indietro mi sono fermata presso il Sanya Beauty Crown Hotel, un complesso alberghiero composto da 9 edifici progettati per assomigliare ad alberi. Queste strutture uniche con tronchi, rami e foglie stilizzate creano l'impressione di una foresta urbana. Per terminare la seconda giornata ho fatto una passeggiata lungo il lungomare di Sanya Bay, dove si possono vedere gli anziani impegnati nei loro hobby e attività per mantenersi in forma. La mattina del terzo giorno ho visitato il Binglangu Li e Miao Cultural Heritage Park. Questo parco è un vero tuffo nella storia e nella cultura delle minoranze Li e Miao, che vivono sull'isola di Hainan da secoli, ed è il mix perfetto di tradizione, arte e natura. Il parco prende il nome dall'albero della noce di Bethel, una pianta super importante nella cultura locale. Qui potete scoprire tutti i suoi usi e il significato che ha per queste popolazioni. Una delle cose più belle da vedere sono i villaggi tradizionali ricostruiti, con case in legno e bambù, che vi fanno sentire come se foste tornati indietro nel tempo. Potete esplorare gli spazi e scoprire com'era la vita quotidiana di queste comunità. Non dimenticate di dare un'occhiata agli artigiani locali all'opera. Il broccato Li, un tessuto tradizionale, è qualcosa di unico ed è stato riconosciuto dall'UNESCO come patrimonio immateriale. Un'altra antica tradizione di questa comunità erano i tatuaggi. Per le donne lì ogni tatuaggio raccontava una storia: identità, bellezza, forza e protezione dagli spiriti maligni. Erano realizzati durante i riti di passaggio all'età adulta con motivi ispirati alla natura e che variavano tra clan. Il processo, eseguito con aghi di bambù e inchiostro naturale, era doloroso, ma simbolo di coraggio e maturità. Questa tradizione ha subito un declino a causa dell'influenza della modernizzazione, delle politiche cinesi sull'uniformità culturale e del cambiamento delle percezioni estetiche. Oggi pochissime donne anziane portano ancora questi tatuaggi, rendendole testimoni viventi di una tradizione in via di estinzione. E infine ci sono le esibizioni. Ogni giorno ci sono danze e musiche tradizionali come la danza del tamburo e il famoso ballo di fuoco. Sono spettacoli davvero emozionanti da vedere dal vivo. Nel pomeriggio mi sono rilassata al parco termale Shenlong Valley. Questo posto è famoso per le sue sorgenti naturali. Una delle cose più belle è la varietà di piscine termali che potete provare. C'è la piscina al vino rosso, quella alla rosa, quella allo zenzero e persino la piscina con i pesciolini che vi fanno la pedicure naturale. In più tutto è immerso in una natura incontaminata. È il posto ideale per staccare la spina e godersi un po' di relax. Per cena sono andata al mercato notturno Yiheng per assaggiare le specialità di pesce.
L'ultimo giorno l'ho dedicato prima al Lu Hui Tou Park, uno dei luoghi più belli della città. Si trova su una collina e la vista da lassù è spettacolare. Il Mar Cinese meridionale, la città e le montagne, tutto in un solo colpo d'occhio. Ma la cosa più affascinante è la leggenda che dà il nome al parco. Lu Hui Tou significa il cervo che si volta indietro. La storia racconta di un giovane cacciatore che inseguiva un cervo bianco. Quando stava per scoccare la freccia, il cervo si trasformò in una ragazza bellissima e i due si innamorarono perdutamente. Non a caso il parco è pieno di statue di cervi ed in cima al parco c'è una statua di 15 metri che rappresenta questa storia, simbolo dell'amore eterno. Infine, prima di tornare in stazione, mi sono rilassata in una delle spiagge più famose di Sanya, da Dong Hai Beach. È conosciuta per le sue acque cristalline, la sabbia bianca e la vivace atmosfera, rendendola una delle destinazioni più popolari per turisti e locali. E così si conclude questo viaggio di 4 giorni a Sanya. Spero vi sia piaciuto e noi ci vediamo presto nel prossimo video. Ciao ciao!